Il fiore di Sanremo è per la gioia dei miei pizzaiori! Settimana di Sanremo, finalmente è iniziato Sanremo, ovviamente grande attesa per il nostro Jolier che ha cantato in napoletano e quindi noi dedichiamo una pizza non solo a Jolier, altrimenti potrebbe sembrare troppo scontata la nostra partecipazione al tifo, ma una pizza tutta Sanremo, ovviamente città dei fiori e quindi venite a piersa a me! Andiamo a stendere il nostro disco di pasta sottile e in questo caso per questa pizza proprio senza cornicione! Togliamone una piccola parte da questa pizza che abbiamo steso e ce la conserviamo per dopo, vi faccio vedere cosa facciamo con questa! A questo punto iniziamo con quattro taglietti, uno e due, quindi ai quattro poli, dopodiché dividiamo a metà ogni poli. Condimenti! Iniziamo con il primo, salsiccio, fiarielli e prove! A seguire prosciutto cotto e funghi, ragù e polpettina, burrata, pancetta e patate al fuoco. Un gusto classico, quindi pomodoro e fior di latte, pesto di basilico e pomodorini, un po' di piccante, quindi andiamo con salame, fior di latte e peperoncino. Carole provola a concludere! Iniziamo a chiudere i nostri petali, sì perché quello che stiamo formando sarà un vero e proprio fiore. Ultimo petalo concluso! Andiamo al centro e come base la ricotta e poi ancora una volta qualcosa ci ha a che fare con i fiori e quindi ci metto i fiori di zucca. Mozzarella di bufala, un filo d'olio e hopla! In forno! Inforniamo anche questo. Cottura lenta, docile e mai aggressiva. Il nostro fiore è pronto e va sfornato! Ma va pure completato e allora ci mettiamo capocollo sulla ricotta con i fiori di zucca, granelle di noci, il basilico a crudo e ancora un filo d'olio. Ci siamo! Il nostro fiore è quasi pronto, manca un piccolo particolare, eccolo qua, lo stelo che va a completare questa magnifica pizza. il fiore di Sanremo e per la gioia dei miei pizzaioli di Pozzuoli, questa pizza la troverete nella sede di Pozzuoli. La voglio completare un po' quindi ecco qua, ci mettiamo pure le spine, ci stiamo mettendo pure le spine. Guardate quanto è bello, guardate che spettacolo, semplice ed efficace, non tanto però. Replicate, ma non imitate, perché pure il fiore di Sanremo sa da sapere fare. Tutti a Pozzuoli, andate tutti a Pozzuoli, tutti a Pozzuoli, andate tutti a Pozzuoli.